E' tutto, mi ricordate? Hai fatto un macello? Ho fatto un macello Non vedo l'ora di vedere cosa combinerà adesso Alain Sono sgridata Sì Sì Perché ho fatto tardi, sì Per farmi col mondo Alain, ho una battuta per te, un indovinello Se tu metti di fianco la dolce nera Sì Adesso mi uccido La bianca zèi, cosa succede? Forza Juve! Ah, ecco! Era una battuta! Sì, ma non possiamo essere di parte, capito? Soprattutto quando si parla di calcio Dai, alle donne lo concediamo A chi tocca adesso? A chi tocca? Tocca appunto a Bianca Azzei